Bobo 7 all'interno del Parco Pertini in piena zona Giotto, uno dei polmoni verdi più importanti della città di Arezzo. Questo è il laghetto o ciò che ne rimane. Acqua putrida, non c'è circolo d'acqua ovviamente, acqua stagnante. All'interno di questo laghetto troviamo di tutto, ombrelli, calzini, però sta di fatto che l'odore è veramente insopportabile, acqua ripeto stagnante, non c'è nessuna forma di vita. Pensate che qui fino a pochi anni fa c'erano i cigni, i famosi cigni, poi sono stati tolti, era rimasta l'acqua, c'era una fontana, c'è ancora la fontana però chiaramente è spenta. L'acqua non circola, dire che fa schifo è fargli un complimento, la situazione è completamente sfuggita di mano, nei social questa problematica è stata più volte messa in risalto, però il Comune fino ad oggi non ha provveduto a sanificare, a bonificare quest'area.